Meglio 100 nemici fuori casa che uno all'interno. Una donna può anche essere debole, ma un suo pelo tira più di una coppia di elefanti. Nei primi 30 anni di vita ti fai le tue abitudini. Nei secondi 30 anni sono le tue abitudini che fanno te. Non c'è nulla di nobile nell'essere superiore a un altro uomo. La vera nobiltà sta nell'essere superiore alla persona che eravamo fino a ieri. Impara la lezione dell'albero. Resiste al calore del sole e regala agli altri la freschezza dell'ombra. Fa che sia il tuo cuore a scegliere la meta e la ragione a cercare la via. La vita è come un ponte, attraversala pure, ma non pensare di costruirci sopra la tua casa. Non temere di avanzare lentamente, abbi solo paura di fermarti. Se vuoi conoscere i tuoi pensieri di ieri, osserva il tuo corpo oggi. Se vuoi sapere come sarai domani, osserva i tuoi pensieri oggi. Solo due cose sono importanti in questo mondo, un figlio e una figlia. Impara tutte le regole, poi infrangine qualcuna. Tutto ciò che non viene donato viene perduto. Mai stare di fronte a un giudice o dietro a un asino. Un gatto in gabbia diventa un leone. Il cuore in pace vede una festa in ogni villaggio. Per l'amicizia di due persone è necessaria la pazienza di uno. I sorrisi che trasmetti ti torneranno sempre indietro. Ci sono tre cose incerte: la donna, il vento e la ricchezza. Un giorno dura solo fino alla sera, ma l'amore dura fino alla tomba. Il cielo parla talvolta per bocca dei folli, degli ebbri e dei bambini. Chi ha un vero amico non ha bisogno di uno specchio. Ci sono sempre mille soli al di là delle nuvole. Chi ama pianta un chiodo nel suo cuore. È più facile proteggersi i piedi con i sandali che ricoprire di tappeti tutta la terra. Non amare è un lungo morire. Se togli pietra dopo pietra, spianerai anche una montagna. Un ladro è un ladro, sia che rubi un diamante o un cetriolo. Una casa senza figli è un cimitero. Se tu parli agli animali, loro anche ti parleranno, così vi conoscerete. Se non parli agli animali, non li conoscerai mai. E ciò che non conosci, lo temerai sempre. Ciò che si teme, si distrugge. I gatti leccano i raggi di luna nella ciotola dell'acqua, convinti che si tratti di latte. Nelle menti superficiali, anche il pesce più piccolo causa molta agitazione.
Nelle menti oceaniche anche il pesce più grosso non causa il minimo turbamento. La sola cosa necessaria per la tranquillità del mondo è che ogni bambino possa crescere felice. Chi ha il cuore puro ha tutte le acque purificatrici del Gange a casa sua. Se hai due pezzi di pane, danne uno ai poveri, vendi l'altro e compra dei giacinti per nutrire la tua anima. Le gioie del mondo non sono altro che un sogno. Aiuta la barca del fratello ad attraversare e anche la tua raggiungerà l'altra riva. Colui che permette alla sua giornata di passare senza atti di generosità e senza godersi i piaceri della vita è come il mantice di un fabbro. Respira, ma non vive. Non accuso Dio di aver creato la tigre, ma lo ringrazio per non averle donato le ali. La pazienza è la più bella preghiera. La rabbia è come una pietra lanciata in un nido di vespe. Spesso è possibile trovare nei fiumi ciò che non puoi trovare nemmeno negli oceani. Nessun medico è veramente esperto prima di aver ucciso uno o due pazienti. Una casa senza una donna diventa alloggio del diavolo. Non c'è albero che il vento non abbia scosso. Mangia il fuoco e la tua bocca brucerà. Vivi a credito e il tuo orgoglio brucerà. La fede tiene il mondo in equilibrio. Il denaro si nasconde nell'orecchio della tigre. Non chiedere a un nano di misurare la profondità dell'acqua. Una bella donna è di tutti. Una brutta, beh, è solo tua. Dove splende il sole, c'è anche l'ombra. Scrivimi nei commenti se conoscevi questi proverbi e dimmi quale ti è piaciuto di più. Grazie, a presto.